Ciao a tutti, oggi vi parlerò di come ho sistemato 5 problemi della mia troncatrice della Enel. If you can't understand my Italian, please activate subtitles just right here. Problema numero 1. Dove posizionare la chiave esagonale? Sì, effettivamente la chiave esagonale è molto utile, serve praticamente a spostare le guide posteriori in modo tale da poterle avvicinare e allontanare dalla lama. Essendo un attrezzo molto piccolo ma molto utile e non avendo dove posizionarlo, ho deciso di utilizzare questi tre piccoli magnetini al neodimio e di incollarli sotto al manico principale, al braccio principale della sega. In questo modo posso riporre la chiave esagonale insieme alla sega senza perderla. Come potete ben vedere è facilmente accessibile e facilmente conservabile. Problema numero 2. Dove posizionare il morsetto quando non entra nel suo alloggiamento? Il morsetto, quando le guide sono messe lateralmente, non entra nel suo alloggiamento. Quindi, per non perderlo nel mezzo del mio laboratorio, ho deciso di utilizzare un bullone molto lungo, un dado e 2 rondelline, e di posizionarle sul piede posteriore sinistro della sega. In questo modo, quando non uso il morsetto, posso riporlo tranquillamente su questo piccolo bullone, in modo da poterlo sempre tenere vicino alla sega. Problema numero 3. Troppa polvere. Come tutte le seghe troncatrici, anche questa produce una quantità incredibile di polvere di segatura. Ho quindi visto che la segatura esce lateralmente e superiormente e si distribuisce in tutta la mia casa. Ho studiato questo piccolo pezzettino di cartone che poi ho riportato su della lamiera da 2 mm, come questa, tagliato, dipinto e sagomato alla perfezione, in modo tale da poter deflettere la polvere che tende ad andare superiormente, la deflette lateralmente posteriormente. Qui sto praticamente smontando il paralama posteriore in modo tale da poter utilizzare queste piccole viti in modo da poter montare poi il deflettore. Come si può vedere adesso nelle immagini seguenti, la segatura non sale più superiormente ma impatta contro il deflettore e si distribuisce nella maggior parte posteriormente. Ho ridotto così drasticamente la quantità di segatura sparsa per il laboratorio. Il problema numero 4. La sega è troppo lunga. Sì, su un convenzionale tavolo a 60 cm effettivamente sporge un po' troppo. La sega quindi risulta essere lunga 94 cm, più che altro profonda 94 cm, e risulta essere quindi effettivamente molto grande. Ho deciso quindi di utilizzare un banchetto fatto con delle scaffalature apposta e utilizzare 3 bulloni per poterla fissare a questo stesso banchetto. Il problema numero 5 è il fatto che la sega non ha un interruttore di sicurezza. Effettivamente sì, la sega praticamente ha un solo interruttore nel manico principale. Ho quindi studiato un piccolo interruttore e una piccola cassettina in modo tale da poter disattivare la sega con un secondo interruttore. Vedete, una volta attivato l'interruttore la sega parte tranquillamente, una volta spento l'interruttore la sega non gira. In questo modo riduco il rischio di pericolo di potersi tagliare. Ho inoltre intenzione di andare a creare un piccolo alloggiamento per la mia sega troncatrice in modo tale da poter ridurre al minimo la polvere. Presto farò un secondo video dove vi mostrerò anche questo. Ciao!